Trevigiani tra i più benestanti, si fa per dire, del Veneto, con un reddito medio che sfiora i 21.000 euro l'anno contro i 20.000 di base regionale. A dirlo i dati forniti dalla Camera del Lavoro di Treviso, che ha altresì messo in evidenza come la città capoluogo, con il 7,8%, abbia in provincia il numero più alto di redditi da lavoro autonomo rispetto ad esempio a Vittorio Veneto, considerata la Detroit trevigiana per via dell'elevato numero di pensionati. Vittorio Veneto ha una grossa percentuale di reddito che proviene dai pensionati e una percentuale molto minore che viene invece dalle persone attive, e questo è determinato appunto da una situazione anagrafica particolare. A Vittorio Veneto è uno dei comuni più anziani della provincia di Treviso, ma anche da una situazione produttiva che purtroppo vede a Vittorio Veneto un impoverimento di quello che è il sistema produttivo. Nonostante l'impoverimento, anche per effetto di una elevata pressione fiscale, la Marca si dimostra essere più ricca, considerato che il 23% della popolazione detiene con il suo reddito la metà della ricchezza della provincia. Come Treviso, come provincia, siamo all'interno di un contesto tutto sommato ancora fortunato rispetto anche all'intero paese, perché ci sono situazioni in cui ci sono tassi di disoccupazione del 40% nel nostro paese, non bisogna dimenticarlo, noi non siamo in quelle condizioni. Il punto vero è che dobbiamo trovare presto un antidoto a quella che è una situazione di peggioramento, perché non possiamo accontentarci del fatto che siamo in un contesto più fortunato ancora.